5, 4, 3, 2, 1, vai, 8, vai, tornante destro, 50, ritarda, sinistra 6, 70, tornante sinistro, e destra 4, meno, vai, 100, ritarda, destra 3, più, per sinistra 6, 70, accenno destro, subito, tornante destro, chiude poco, 30, sinistra 6, meno, 100, occhio, perdi così, 100, attenzione, sinistra 6, subito allo specchio, inversione sinistra, 300, occhio, chicane, sinistra, destra, sinistra, 100, attenzione, inversione destra, 70, destra 4, chiude, sconnessa, 30, sinistra 3, più lunga, 100, accenno sinistro, per destra 3, meno sporca, e accenno sinistro, 70, destra 5, meno stretta, 30, attenzione, sinistra 2, per sinistra 6, 40, destra 6, 100, attenzione, bivio, in sinistra 5, segue sinistra 6, e destra 6, meno, meno, 40, sinistra 6, 70, sinistra 6, meno, 70, attenzione, chicane, entra doppia, destra, sinistra, destra, sinistra, 150, attenzione alle case, sinistra 4, ritarda, per destra 5, 200, e doppi cartelli, accenno destro, 50, sinistra 6, vai, e destra 6, e ritarda, attenzione al cartello, sinistra 4, lunga, chiude 3, lunga, 200, chiude 3, lunga, 200, attenzione, destra 2, gira, 2, gira, 300, 300, sinistra 5, meno, per destra 6, 150, attenzione, ritarda, destra 2, più, 2, più, e sinistra 3, più, vai, apre, 70, sinistra 5, lunga, apre, vai, 50, attenzione, ride, ritarda, sinistra 5, chiude 4, meno, chiude, 70, ritarda, sinistra 3, lunga, gira, gira poco, 50, destra 4, meno, destra 4, meno, e sinistra 3, chiude, in attenzione, destra 2, più, veloce, segue, destra 2, su ponte, per accenno sinistro, e accenno destro, 4, in destra 5, ritarda, sinistra 5, chiude 4, e sinistra 6, chiude 4, e sinistra 6, in destra 6, e accartello, sinistra 5, più, vai, segue, sinistra 5, meno, 100, attenzione, tornante destro, gira, chiude, vai, per sinistra 5, per destra 6, segue, destra 6, in sinistra 5, più, vai, 70, accenno destro, e tornante sinistro, 150, accenno sinistro, subito tornante destro, 150, attenzione, destra 5, non tagliare, subito tornante sinistro, 100, 100, dosso, vai, al cartello, ritarda, sinistra 5, meno, subito tornante destro, 300, via, soia, 300, tornante sinistro, ho paura, tranquillo, 50, alla casa, sinistra 4, in tornante destro, 40, destra 5, meno, vai, 70, tornante sinistro, per destra 6, e sinistra 6, vai, 150, ritarda, destra 5, meno, vai, 100, sinistra 5, meno, attenzione, 30, Shikhan, stai a sinistra, Shikhan, stai a sinistra, destra, sinistra, destra, attenzione, attenzione, Shikhan, sinistra, destra, occhio qua, occhio, destra 6, accenno sinistro, subito, subito tornante destro, 70, sinistra 6, lunga, attenzione, dosso, segue, sinistra 6, meno, occhio, per accenno destro, 200, destra 6 e destra 5, meno, vai, 300, 300, attenzione, stai a destra, sinistra 3, e sinistra 5, per destra 5, 100, inversione sinistra, 50, vai, 50, destra 2 più veloce, non tagliare, 150, vai, falla, 150, vai, via, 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 Ok.